La tua voce ci accompagna tra curve e tornanti, fai sognare tutti quanti E quando scorre la tua voce nella gola Ci sentiamo tutti una cosa sola Grazie Però, dai, non erano tante curve, erano pochissime Un paio di curve Dai, c'è stato di peggio Questo è per me No, perché me l'hanno regalato a me Chi è che mi ha regalato i dinosauri? Chi? Me l'hanno regalato i dinosauri di prima fila È caduta? Eh, si è nascosta Questi sono per me Che cosa sono? Ma cosa sono a fare con gli scherzi? Gli sneakers Guarda, adesso me li attacco alla macchina Del pulcino pio No, la torta Aspetta, dopo Allora No, la torta Allora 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 Grazie a tutti.